Allora, chi è Bernard Bremont? Bernard Bremont è psicanalista a Nantes, è membro del gruppo di studio del tratto del caso, che è un dispositivo sulla pratica di un altro gruppo che si chiama Analyse freudienne. Bernard coopera pure con il movimento Pourtour ed è membro dell'associazione Intenzione Psicanalitica. Ecco. En ce qui concerne la souffrance psychique et les troubles mentaux, et si l'on entend par psychothérapie une méthode visant la disparition des symptômes qui motivaient la plainte et le retrouvaille avec un état de satisfaction et d'harmonie avec soi-même, alors la psychanalyse ne peut se prévaloir d'aucun monopole ni d'aucune prérogative. Per quanto riguarda la sofferenza psichica e i disturbi mentali, e se intendiamo per psicoterapia un metodo destinato alla disparizione dei sintomi che motivavano il lamento e i ritrovamenti con un stato di soddisfazione e di armonia con se stessi, allora la psicanalisi non si può prevalere di alcun monopolio né di alcune prerogativa. Non pas parce qu'elle n'aurait pas d'effet thérapeutique, mais parce qu'elle est autre chose, qu'elle vise d'abord autre chose, même et surtout si on ne l'aborde que poussée par une souffrance et des symptômes. Non perché la psicanalisi non avrebbe nessuno effetto terapeutico, ma perché è un'altra cosa, perché mira per prima ad un'altra cosa, pure e soprattutto se la si cerca solo spinti dalla sofferenza e dai sintomi. Il faut d'abord préciser que l'amélioration, la suppression, voire la guérison des difficultés et troubles psychiques peuvent être obtenus de multiples façons et même par n'importe quoi. Bisogna prima precisare che il miglioramento, la soppressione, perfino la guarigione delle difficoltà e dei disturbi psichici possono essere raggiunti da molteplici modi e anche da qualsiasi cosa. C'est-à-dire que le cas échéant, tout peut marcher. Cioè all'occorrenza tutto può funzionare. Et les méthodes psychothérapiques les plus diverses, des plus élaborées aux plus farfelues, sont en mesure de s'enorgueillir de succès thérapeutiques parfois spectaculaires, à l'instar de pratiques humaines fort diverses, comme en ont inventé toutes les sociétés et toutes les époques. E i metodi psicoterapeutici, i più vari, dai più elaborati ai più stravaganti, sono in grado di ritenersi orgogliosi di successi terapeutici, a volte spettacolari, sullo stesso modello di usanze umane molto diverse che sono sempre state inventate da tutte le società e tutte le epoche. En réalité, aujourd'hui, il n'est plus possible de parler de la psychothérapie. In realtà, oggigiorno, non è più possibile parlare di la psicoterapia. La psychothérapie n'existait qu'avant l'invention de la psychanalyse par Sigmund Freud. La psicoterapia esisteva solo prima dell'invenzione della psicanalisi da Sigmund Freud. Jacques Lacan parlait de psychanalyse pure à propos de ce que nous appelons la psychanalyse didactique. Jacques Lacan parlava di psicanalisi pura a proposito di ciò che viene chiamato la psicanalisi didattica. Françoise Dolto, de son côté, parlait de psychanalyse pure lorsqu'elle rencontrait et écoutait des petits-enfants de pouponnières, sans parents, abandonnés ou orphelins, dont certains n'avaient pas acquis la parole et qu'elle recevait sans disposer d'aucun élément biographique les concernant, ni d'aucun signifiant les épinglant préalablement. Dal lato suo, Françoise Dolto parlava di psicanalisi pura
quando incontrava e ascoltava piccoli bambini di orfanotrofio, senza genitori, abbandonati o orfani, di cui alcuni non avevano acquisito la parola e che ella riceveva senza disporre di alcun elemento biografico legato a loro, né di nessun significante che avrebbe potuto appuntare su di loro, fissare su di loro in precedenza. Sans doute l'un et l'autre, Jacques Lacan et Françoise Dolto, en mettant ainsi en avant une pureté de la psychanalyse, étaient-ils, dans l'écoute du sujet, dégagés de toute préoccupation soignante, attentifs à l'énonciation en tant qu'elle existe aux symptômes et à la demande d'amour. Senza dubbio, sia Jacques Lacan che Françoise Dolto, così facendo per portare avanti una purezza della psicanalisi, erano, nell'ascolto del soggetto, svincolati da ogni preoccupazione curante, terapeutica, attenti all'enunciazione in quanto questa enunciazione preesiste al sintomo e alla domanda di amore. Je pense qu'ils cherchaient ainsi, chacun à leur façon et pour des raisons différentes, à indiquer le point où ils savaient qu'ils n'étaient pas psychothérapeutes. Penso che cercavano in questo modo, l'uno e l'altra, e per ragioni differenti, ad indicare il punto in cui sapevano che non erano psicoterapeuti. Ce qui ne signifie en aucun cas qu'ils se désintéressaient des effets thérapeutiques de leur pratique. Je rejoins sur ce point Nathalie Salzman, qui affirme la non-indifférence du psychanalyste à l'égard de ses effets thérapeutiques. Ciò non significa in nessuna maniera che loro si disinteressavano degli effetti terapeutici della loro pratica. Raggiungo su questo punto Nathalie Salzman che afferma la non indifferenza dello psicanalista nel riguardo di questi effetti. La pratique de Freud fut au départ une pratique de la psychothérapie avant l'invention de la psychanalyse. En témoigne par exemple le titre d'un chapitre des études sur l'hystérie, la psychothérapie de l'hystérie, qui est signé de Freud lui-même, et son article de 1890, Traitement d'âme. La pratica di Freud fu in partenza una pratica della psicoterapia, prima dell'invenzione della psicanalisi. Ne testimoniano per esempio il titolo di un capitolo dei studi sull'isteria, che si chiama La psicoterapia dell'isteria, che viene firmato dallo stesso Freud, e poi c'è anche il suo articolo del 1890, Trattamento d'anima. Ce dernier texte a l'avantage de permettre une mise au point essentielle. Freud, à cette époque, a pratiqué la psychothérapie pure, c'est-à-dire l'ipnose. Freud in quest'ultimo testo ha il vantaggio di permettere una messa al punto essenziale. Freud a quell'epoca ha praticato la psicoterapia pura, cioè l'ipnosi. Il y a bien une forme pure de la psychothérapie, c'est-à-dire du traitement prenant origine dans l'âme. Esiste una forma pura di psicoterapia, cioè di trattamento che prende origine nell'anima. Je cite Freud, c'est la particularité de l'état hypnotique de comporter un accroissement extraordinaire chez l'hypnotisé de l'influence de la vie psychique sur le corps. Dice Freud, è quella particolarità dello stato ipnotico che comporta un accrementarsi straordinario nel soggetto ipnotizzato dell'influenza della vita psichica sul corpo. L'hypnose permet de disposer d'un modèle simple pour la thérapie par traitement psychique. Et elle est la psychothérapie pure parce que si l'on vise le traitement de troubles psychiques ou corporels
à l'aide de moyens qui agissent d'abord et immédiatement sur l'âme de l'homme, il faut reconnaître qu'un tel moyen est avant tout le mot, et les mots sont bien l'outil essentiel du traitement psychique. Tu dois me donner ton texte parce que dans ce que j'ai traduit, tu as coupé. Ah, Hein? j'ai enlevé des citations. Ah, et donc tu es... Tu es où? Dis-moi. Là, Il faut reconnaître un tel moyen. Scusate, tu me le donnes directement. je viens de dire ça. Voilà. Ok. L'ipnosi permette di disporre di un modello semplice per la terapia tramite il trattamento psichico ed è psicoterapia pura perché se uno mira il trattamento dei disturbi psichici o corporali con l'aiuto di mezzi che agiscono prima e immediatamente sull'anima dell'uomo, bisogna riconoscere che un tale mezzo è prima di tutto la parola e che le parole sono davvero lo strumento essenziale del trattamento psichico. L'hypnose, qui n'est pas sans évoquer la magie, permet de restituer au mot au moins une partie de sa force magique d'antan. L'ipnosi, che non è senza evocare la magia, permette di restituire alla parola almeno una parte della sua forza magica di prima. La situation hypnotique met en rapport deux protagonistes. D'une part, celui que Freud n'hésite pas à considérer comme occupant la place du magicien, l'hypnotiseur, et d'autre part, celui qui ici est dénommé l'autocrate, c'est-à-dire la personnalité psychique de l'hypnotisé, qui fait obstacle au processus de guérison tant qu'il n'est pas soumis à l'autorité du médecin. La situazione ipnotica mette in rapporto due protagonisti. Da un lato colui che Freud non esita a considerare in quanto uno che occupa il posto del mago, dell'ipnotizzatore, e dall'altra parte colui che viene chiamato l'autocrate, cioè la personalità psichica dell'ipnotizzato, che fa ostacolo al processo di guarigione in quanto non è sottomesso all'autorevolezza del medico. Pour Freud, qui à cette époque, rappelons-le, pratique la psychothérapie, les choses se présentent ainsi. Il n'y a qu'un seul psychothérapeute, c'est le mot. Les mots sont bien les instruments les plus importants de l'influence qu'une personne cherche à exercer sur une autre. Les mots, toujours dit Freud, sont de bons moyens pour provoquer des modifications psychiques chez celui à qui il s'adresse. Per Freud, che all'epoca ce lo dobbiamo ricordare, scusate, per Freud che all'epoca pratica la psicoterapia, le cose si presentano così. Non c'è un unico psicoterapeuta, l'unico psicoterapeuta che c'è è la parola. Dice Freud, le parole sono il strumento il più importante dell'influenza che una persona cerca ad esercitare su un'altra. Le parole, sempre scrive Freud, sono buoni mezzi per provocare delle modifiche psichiche in colui a chi si rivolgono. Ces mots n'exercent leur pouvoir que par l'intermédiaire de celui qui, en place de magicien, capture l'attention et déjoue la maîtrise de l'autocrate en insinuant l'ipnose par la parole. Queste parole non esercitano il loro potere che tramite l'intermediario di colui che, in postura di mago, cattura l'attenzione e svincola la padronanza dell'autocrate nel fatto di insinuare l'ipnosi con la parola. Si l'hypnose
est bien la psychothérapie moderne à l'état pur, il faut remarquer que l'hypnotiseur n'est pas le psychothérapeute. Se l'ipnosi è davvero la psicoterapia moderna, allo stato puro, bisogna notare che l'ipnotizzatore non è il psicoterapeuta. Pour Freud, c'est le mot qui soigne et qui guérit. Le médecin ne fait qu'en utiliser le moyen pour lutter contre l'autocratisme perturbateur du malade, dans lequel il a reconnu l'obstacle capricieux qui s'oppose à la manifestation d'influences psychiques saines sur le corps. Per Freud è la parola che cura e che guarisce. Il medico non fa che utilizzarne il mezzo per lottare contro l'autocratismo perturbatore del malato, in cui Freud ha riconosciuto l'ostacolo capriccioso che si oppone alla manifestazione di influenze psichiche sane sul corpo. L'hypnose est en réalité une situation à trois termes. L'autocrate qui va être hypnotisé et ainsi influencé par suggestion, le magicien, c'est-à-dire le mot qui va agir sur l'autocrate, et l'automaturge ou hypnotiseur qui utilise le mot pour influencer et se trouve ainsi identifié à son pouvoir. L'ipnosi è in realtà una situazione con tre termini: l'autocrate, cioè colui che sta per essere ipnotizzato e in questo modo influenzato dalla suggestione, poi c'è il mago, cioè la parola che agirà sull'autocrato, e il taumaturgo, cioè l'ipnotizzatore, che utilizza la parola per influenzare e che si ritrova in questo modo identificato al suo potere. Probablement disposons-nous, avec ces trois termes, ramenés à deux par l'identification du magicien et du thaumaturge, de la matrice de toute psychothérapie. Probabilmente noi disponiamo, con questi tre termini, cioè riassunti a due termini con identificazione del mago e del taumaturga, della matrice di ogni psicoterapia. Et d'un moyen de comprendre la prolifération des psychothérapies harmonisantes. Chacune est bâtie sur une astuce nouvelle grâce à laquelle le thaumaturge se fait passer pour le magicien et sur les inventions nécessaires à dissimuler ce tour de passe-passe. Disponiamo eppure di un mezzo di capire la proliferazione delle psicoterapie armonizzanti. Ognuna di loro è basata su un'astuzia nuova, grazie alla quale il taumaturgo si fa passare per il mago e su delle invenzioni necessarie per dissimulare questo trucco da salotto. Pourquoi Freud ne s'en est-il pas tenu là? On invoque souvent, et lui-même n'y manque pas, le fait que tous les malades ne se laissent pas hypnotiser et que les succès de la méthode hypnotique ne sont guère durables. Perché Freud non si è fermato a questo? Viene spesso evocato il fatto, e anche Freud lo sottolinea, che tutti i suoi malati non si lasciano ipnotizzare e che i successi del metodo ipnotico non sono durevoli. L'argument est pragmatique et réaliste. Il présente l'apparence du constat scientifique. Il n'est pas dit qu'il suffise, ne serait-ce que parce qu'il fait la part trop belle à l'objectivité et à la volonté résonante. L'argomento è pragmatico e realistico, presenta la parvenza della constatazione scientifica. Non è detto che possa bastare solo perché favorirebbe di troppo l'obiettività e la volontà della ragione. En réalité, le passage de la psychothérapie à la psychanalyse fut pour Freud un acte. Il nécessita un investissement inconscient. In realtà il passaggio tra la psicoterapia e la psicanalisi fu per Freud un atto che necessitò un investimento inconscio. L'acte
peut être dit acte de déliaison, et l'investissement inconscient peut recevoir le nom que Lacan lui donnera beaucoup plus tard, désir de l'analyste. L'atto può essere chiamato atto di slegatura e l'investimento inconscio può ricevere il nome che Lacan gli darà ben più tardi, cioè desiderio dell'analista. En 1932, Freud écrit à Stefan Zweig une lettre où il critique un ouvrage de celui-ci qui parle de l'invention de la psychanalyse. Nel 1932 Freud scrive a Stefan Zweig una lettera in cui critica un suo libro in cui parla dell'invenzione della psicanalisi. Dans cet ouvrage, dit Freud, et je vais citer, je m'en excuse un peu longuement, la lettre de Freud, dans cet ouvrage, dit Freud, il est dit que la malade de Breuer, il s'agit d'Anna O, avait sous hypnose avoué avoir ressenti et réprimé certains sentimenti illeciti, donc de nature sexuelle, alors qu'elle était au chevet de son père malade. Allora in questo libro, ora vi chiedo scusa perché faccio una lunga citazione di Freud che scrive: viene detto che la paziente di Breuer aveva, sotto ipnosi, confessato di avere sentito e represso alcuni sentimenti illeciti, quindi di natura sessuale, mentre era al capezzale del suo padre malato. Je continue à citer la lettre de Freud. En réalité, elle n'a rien dit de semblable, et elle a laissé entendre qu'elle essayait de cacher au malade son agitation et surtout sa tendresse inquiète. Cioè adesso continuo sempre a citare la lettera di Freud che continua e scrive. In realtà questa paziente non ha detto niente di simile e ha lasciato intendere che cercava di nascondere al malato la sua propria agitazione e preoccupata tenerezza. Si les choses s'étaient passées comme votre texte l'affirme, Freud parle à Zweig, tout se serait déroulé autrement. Dice Freud a Stefan Zweig: se le cose si fossero passate come il vostro testo lo afferma, sarebbe stato tutto diverso. La découverte d'une étiologie sexuelle ne m'aurait pas surpris, Breuer aurait eu du mal à la réfuter, et probablement n'aurais-je jamais abandonné l'hypnose grâce à laquelle on aurait pu obtenir des confessions si sincères. La scoperta di un'etiologia sessuale non mi avrebbe sorpreso. Breuer avrebbe avuto difficoltà a rifiutarla e io probabilmente non avrei mai abbandonato l'ipnosi, grazie alla quale si avrebbe potuto ottenere confessioni così sincere. Ce qui arriva réellement à la patiente de Breuer, j'ai été en mesure de le deviner plus tard, longtemps après la rupture de notre collaboration, quand je me suis soudain souvenu d'une chose que Breuer m'avait dite un jour, avant que nous collaborions, dans une toute autre circonstance, et qu'il n'avait jamais plus répétée. Ciò che arrivò realmente alla paziente di Breuer sono stato in grado di scoprirlo ben più tardi, tanto tempo dopo la rottura della nostra collaborazione, quando all'improvviso mi sono ricordato di una cosa che un giorno Breuer mi aveva detto, prima della nostra collaborazione, in una tutt'altra circostanza, e che non aveva mai più ripetuta. Le jour où tous les symptômes de la maladie avaient été maîtrisés, il avait été rappelé dans la soirée auprès d'elle et l'avait trouvé dans un état de confusion mentale, se tordant dans des crampes abdominales. Il giorno in cui tutti i sintomi della malattia furono sotto controllo, era stato Breuer richiamato al capezzale della paziente, da lei, per venire presso di lei e aveva trovato questa paziente in un stato di confusione mentale, torciandosi a causa di crampi addominali. Quand il l'interrogea sur ce qui se passait, elle répondit « C'est l'enfant que j'ai du docteur Breuer qui arrive ».
Quando lui l'interrogò su ciò che stava succedendo, rispose lei: è il bambino che ho dal dottor Breyer che sta per arrivare. À ce moment, il avait en main la clé qui aurait ouvert le chemin vers les mers, mais il l'a laissée tomber. In questo momento preciso lui aveva in mano la chiave che avrebbe aperto il cammino verso le madri, ma la lasciò cadere. Malgré ses grands dons intellectuels, il n'avait en lui rien de faustien. Nonostante i suoi doni intellettuali, non c'era niente in Breuer di faustiano. Et dans une panique conventionnelle, il prit la fuite, abandonnant sa patiente à un collègue. E in una panica del tutto convenzionale, Breuer sfuggì, abbandonando la sua paziente al suo collega. Fin de la citation de la lettre de Freud. Freud abandonne l'hypnose, la psychothérapie donc, au point même où il se sépare de son ami psychothérapeute Breuer. Oui, vas-y. Allora, fine della citazione, e dice Bernard, Freud abbandona l'ipnosi, la psicoterapia dunque, nel punto stesso in cui si separa dal suo amico psicoterapeuta Breuer. C'est-à-dire au point où, Annao pouvant être considérée comme guérie du point de vue de la psychothérapie, se manifeste dans le réel du corps le transfert qui n'a pas été analysé. Cioè, nel punto in cui Annao, potendo essere considerata come guarita dal punto di vista della psicoterapia, si manifesta nel reale del corpo il transfert che non è stato analizzato. C'est l'enfant que j'ai du docteur Breuer qui arrive. È il bambino che ho avuto con il dottore Breuer che sta in arrivo. L'enfant arrive, Breuer s'en va, ici commence la psychanalyse. Il bambino arriva, Breuer se ne va ed è proprio qui che inizia la psicanalisi. Freud accouche l'enfant d'Anna et de Breuer et le baptise fantasme hystérique. Freud fa arrivare al mondo il bambino di Breuer e di Annao e lo battezza fantasma isterico. Et il invente et nomme du même pas la place où il se tient, psychanalyste. E inventa e nomina nello stesso andazzo il posto in cui lui si pone, psicanalista. C'est donc parce que la psychothérapie a pour objet de réduire au silence ce qu'il appelle ici le Weibliche, le féminin, que Freud invente la psychanalyse. Cioè, è proprio perché la psicoterapia ha per oggetto di ridurre al silenzio ciò che lui chiama qui il Weibliche, il femminile, che Freud inventa la psicanalisi. Donc, parce qu'il rencontre ou veut rencontrer ce qu'il appellera plus tard le continent noir. Cioè proprio perché vuole incontrare e perché incontra ciò che chiamerà più tardi il continente nero. Je pense que c'est le même point que Lacan formalisera plus tard avec rigueur, avec ces deux aphorismes, il n'y a pas de rapport sexuel et la femme n'existe pas. Penso che sia esattamente lo stesso punto che Lacan più tardi formalizzerà con rigore tramite i suoi due aforismi: non c'è rapporto sessuale e la donna, la femmina, non esiste. Pour la psychothérapie et le psychothérapeute, même s'il n'y a pas de rapport sexuel et si la femme n'existe pas, le thaumaturge identifié au magicien y supplée et laisse entendre, c'est cela la suggestion, que l'une et l'autre pourront finalement exister. Per la psicoterapia e lo psicoterapeuta, anche se non c'è rapporto sessuale e se la donna non esiste, il taumaturgo
identificato al mago ci può ci può supplire e lascia percepire, ed è questo proprio la suggestione, che l'una e l'altro potranno comunque sempre dopo esistere. L'invention freudienne y fait objection. Il n'y a pas de signifiant qui puisse représenter le sujet auprès de Das Weibliche, Freud, ou l'Emer, c'est Goethe, la femme, Lacan. L'invenzione freudiana lì fa obiezione. Non c'è significante che possa rappresentare il soggetto presso das Weibliche per Freud, per les mères, le madri per Goethe o la femme, la donna per Lacan. Une psychanalyse est pour un sujet une visite renouvelée des effets de cette forclusion du langage tels qu'ils ont opéré pour déterminer et sa structure et son histoire, épreuve pour la pensée et occasion de penser. Una psicanalisi è per un soggetto un incontro rinnovato degli effetti di questa forclusione del linguaggio tali e quali hanno operato, per poi determinare e la sua struttura e la sua storia, prova per il pensiero e occasione di pensare. Pour que soient maîtrisés les symptômes et obtenus de sincères confessions, la psychothérapie, pure ou mise au goût du jour, peut suffire. Se siamo nell'idea di avere una padronanza dei sintomi o se siamo nell'idea di ottenere sincere confessioni, la psicoterapia pura o messa al gusto del giorno può assolutamente bastare. On peut toujours dire que ce n'est pas si mal et faire rembourser les frais par la sécurité sociale, soit. Certo, possiamo sempre dire che non è così male e possiamo anche chiedere il rimborso al servizio nazionale. Mais s'il s'agit de la pensée, au sens de l'éthique freudienne, c'est-à-dire s'il s'agit de penser le réel sans aucune fuite, sans panique conventionnelle, sans aveu d'impuissance devant la rencontre avec l'impossible, alors la psychothérapie, aussi pure ou modernisée soit-elle, ne peut rien. Ma se invece siamo nell'idea di un pensiero, nel senso dell'etica freudiana, cioè se siamo nell'ambito di pensare al reale, senza nessuna fuga, senza panico convenzionale, senza confessione di impotenza davanti all'incontro con l'impossibile, allora la psicoterapia, pura o modernizzata sia, non può niente. Tranquillo. No. La méthode psychanalytique inventée par Sigmund Freud diffère radicalement de toutes les techniques psychothérapeutiques qui souvent prétendent s'en inspirer. Il metodo psicanalitico inventato da Sigmund Freud è diverso, radicalmente diverso di tutte le altre tecniche psicoterapeutiche che spesso pretendono ispirarsene. Sa différence ne réside pas dans une mesure comparative de son efficacité au regard de ses autres méthodes, qui se présentent souvent comme une adaptation actualisée de l'invention freudienne ou comme un dépassement de ses limites et de ses manques. La sua differenza non risiede in una misura comparativa della sua efficacia al riguardo di questi altri metodi che si presentano spesso come un'adattazione attualizzata dell'invenzione freudiana o come un superamento dei limiti e delle mancanze della teoria freudiana. La découverte freudienne est fondée sur une hypothèse, celle de l'inconscient, comme ce qui fait objection quotidienne à toute unification harmonieuse
définitivement acquise, susceptible de soutenir l'existence d'un individu. La scoperta freudiana è fondata su un'ipotesi, quella dell'inconscio, in quanto fa obiezione quotidiana a ogni tipo di unificazione armoniosa, definitivamente acquisita e suscettibile di sostenere l'esistenza di un individuo. L'inconscient règne là où fait défaut la maîtrise de soi-même. L'inconscio regna al suo regno proprio là dove è in difetto la padronanza di se stessi. Cette hypothèse ne peut en aucun cas être séparée de ce qui constitue l'unique voie d'accès à ce discours de l'inconscient, et qui en est d'ailleurs une conséquence, le transfert, qui témoigne de l'irréductible écart entre l'authenticité de la présence ici et maintenant et les déterminations insues de la parole, de la conduite et des émotions. Quest'ipotesi non può in nessun caso essere separata di ciò che costituisce l'unica via di accesso a questo discorso dell'inconscio e che del resto ne è una conseguenza, il transfer che testimonia dell'irriducibile scarto tra l'autenticità della presenza qua e là, adesso e qua e adesso, e le determinazioni insapute della parola, della condotta e delle emozioni. Le transfert seul permettra de réactiver au cours de la cure psychanalytique ces déterminations inconscientes de l'histoire et les désirs d'un sujet par les liaisons heureuses et malheureuses qui constituent ses rencontres avec les personnages primordiaux de son histoire. Solo il transfer permetterà di riattivare nel corso della cura psicanalitica queste determinazioni inconsce della storia e dei desideri di un soggetto tramite legami felici o infelici che costituiscono i suoi incontri del soggetto con le persone primordiali della sua storia. Revêtu tour à tour des oripeaux de ces différents personnages, le psychanalyste pourra donner à celui qui l'écoute l'occasion de leur adresser des messages restés en souffrance et que les symptômes adressaient jusque-là à personne. Con i orpelli di questi diversi personaggi, lo psicanalista potrà dare a colui che lo ascolta, a colui che lui ascolta, l'occasione di rinvolgere messaggi rimasti in souffrance, non letti, e che i sintomi mandavano fino a lì a nessuno. Et c'est d'être entendu que ces messages pourront faire retour à l'émetteur pour qu'il en reconnaisse ou la portée vivante toujours actuelle ou la prescription définitive. Ed essere accolti che questi messaggi potranno fare ritorno al mittente affinché lui li possa riconoscere o possa riconoscere la portata sempre vivace e sempre attuale, in cui la prescrizione, da cui la prescrizione definitiva. Il y faut un tenant-lieu. Ce qui suppose, Freud le disait au pasteur Pfister, des psychanalystes qui n'aient pas le droit d'être prêtres et pas besoin d'être médecins. E bisogna di metterci lì una contraffigura, ciò che suppone, Freud lo diceva al pastore Pfister, suppone dei psicanalisti che non abbiano il diritto di essere preti e che non abbiano bisogno di essere medici, cioè, autrement dit, qui n'est à offrir aucun objet, ni Dieu, ni pharmacone. Cioè che non abbiano a offrire alcun oggetto, né un Dio né un farmacon. Et c'est la reconnaissance vivante de ce manque à être qui exclut radicalement la psychanalyse du champ unifié par l'État, des psychothérapies à la mode néolibérale qui entretiennent le marché de la spiritualité et du bien-être.
e del riconoscimento vivace di questa mancanza ad essere che esclude radicalmente la psicanalisi del campo unificato dallo Stato, che esclude le psicoterapia in modo neoliberalista, che imperversano il mercato della spiritualità e del benessere. Soutenir cette exclusion repose sur les épaules, c'est-à-dire le désir du psychanalyste. Sostenere questa esclusione pone sulle spalle, cioè sul desiderio dello psicanalista. Perfetto. Dov'è la